Oggi picchiamo tutti su Drunken Bar Fight in VR, spero che conosciate questo gioco perché è una totale follia. Un panino ti ho chiesto, non è che ti ho chiesto chissà che cosa, ti picchio con la ciabattina. E come sempre se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace che fa sempre piacere. Buona visione! In questi giorni fa davvero tanto freddo, quindi cosa c'è di meglio di una sana scazzottata al bar per riscaldare gli animi giù? Mamma mia che ansia, no ti prego no, non mi salutare, io odio i clown e tu mi fai paura, per favore resta lì, ok? Tra l'altro siamo di fronte alla centrale della polizia, quindi non puoi farmi nulla, va bene? Stai buono! Ragazzi eccomi, scusate il ritardo, sono Poggo! Ragazzi, sono qui! La smettete di ignorarmi? Mamma mia, smettila di ignorarmi, ti spacco la bottiglia in testa! Dove vai? Ragazzi, credo di averlo rotto, scusami, è tuo lo sgabbello? Ma stai zitto! No, gliel'ho spaccato in testa a quell'altro! No, no, oh, ma tu che vuoi? Ma chi sei? Chi sei? Ti prendo a schiaffi! Oh, come ti permetti? Levati, levati, spostatevi! Madonna, ti tiro un pugno! Ti spacco la faccia! Dai, dai, eh? Noi eravamo amici un tempo, eravamo amici! E adesso? No, che vuole questo? Aspetta! Ragazzi, ma che problemi ha sto tizio? Madonna mia! Dammi qua! Che cos'è sta roba? E spray al peperoncino! E adesso cosa fai? No, no, aspetta! Stai buono! Stai buono! No, no, oh, ragazzi, possiamo parlarne! No, no, levati, levati! E levati! Scusa, prendo un attimo in prestito la bottiglia, te la ridò subito! E te la spacco addosso! No, no, anche Gerry Scotti adesso! Stai buono! Stai buono! Levati, levati, bravo! Mi serve qualcosa! Dammi qualcosa per combattere! Un'altra bottiglia! Ho del vino! E non ho paura di usarlo! Aspetta! Stai buono! Spacco in testa! Oh, oh! No, quello grosso no! Quello grosso no! Gerry Scotti! Gerry Scotti, stai buono! Spostatevi! Ero venuto al bar! Chi è questa? Ma... Oh mio Dio, che ansia! Eh, eh, ragazzi, spostati! Eh, aspetta! Aspettate un attimo! C'è una chitarra! Ok? No, si è rotta la chitarra! Ma che schifo! No, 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 no! Quello grosso no! Ho del liquore! Va bene? Lo verso per terra! No! Ma mi hanno ucciso! Mi hanno scaraventato sul divanetto! Ma non si fa così! E adesso scappano! Guarda che infami! Ah, ma qui c'erano delle mazze da baseball! Non le avevo viste! Molto, molto interessante! Senti, mica è un problema se ne prendo in prestito una? Ti giuro che poi te la ripago! Va bene? Grazie mille! Spacca tutto! Oh! Sì! E adesso? Eh? E adesso? E adesso ti spacco la testa! Ti spacco la testa! Vieni qua! Vieni qua! Ti ammazzo! Eh? Ti ammazzo! Anche tu! Anche tu! Ti spacco contro il muro! Venite! Dove vai? Dove vai? Resta giù! Me ne serve un'altra! Anzi, ne prendo due! E levati! Ne prendo due! Venite qua! Ma questo è ancora vivo? Colpo supremo della doppia mazza e... Ma non l'ho neanche toccato! Ah! No! No! Mi hai scocciato! Mi avete scocciato tutti! Ah! Ah! Sì! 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 Mi spacco di botta con la mia doppia mazza da baseball! Fatevi sotto! Fatevi sotto! Sì! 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 Sono il meme di quello che prende a schiaffi tutti ma con le mazze da baseball! Non mi avrete mai! Sì! Ho spaccato anche l'armadio! Mi sono fatto malissimo! Adesso spacco anche voi! Levati! Levatevi tutti! Aia! No! Ho rotto il pad del visore! Qualcuno mi aiuti! Aspetta! State! Giù! Oh! Ti devi dare una calmata! Ti ho detto che ti ripago tutto! Fammi sistemare il visore! Perché sei ritornato? Che cosa vuoi dalla mia vita? E tu! Fatto! Oh mio Dio! Scusa! No! No! Ragazzi stanno tornando tutti! Non vi avvicinate! Non ti avvicinare! No! No! Dove vai tu? Dove vai tu? State tutti qui! Tutti qui! Tutti qui! Io vi addomestico! Come le tigri! Dove vai? Dove vai? Torna indietro! Bravo! Tu! Da quella parte! Ho detto tutti dentro! Non potete più uscire! Tu vai là! Oh! Ho detto dentro! No! Vai! Basta! Ma come ha fatto ad uscire quella? Oh! Ti ho detto stai dentro! State dentro! Mamma mia! Guarda! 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 Neanche al circo! Oh! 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 Non mi fate cacare addosso! Stai dentro! Dentro devi stare! Tu che vuoi? Ti addestra! Dai! Su! Ma questi sono immortali! Ma ti levi? Basta! Basta! Io devo uscire da questo bar all'istante! Spostati! Non che tu sia meno spaventoso di quei tizi lì dentro! Ti prego ti ammazzo! Cosa? Ragazzi! Cos'è successo? Oh mio dio, oh mio dio, il clown mi ha trascinato a Luna Park, ma è bellissimo Eccoti qua, adesso ti faccio fare un bel bagnetto, guarda, al primo colpo No vabbè, sono un mostro, sono fortissimo, vieni qua, vieni qua, ti spacco di bo... Sì però neanche a fa così, oh mio dio è ancora vivo Signor clown, no, oh, no, no, stai buono, stai buono Qualcuno lo vuole? Qualcuno vuole un clown assassino? Nessuno? Va bene, mi dispiace signor clown Addio, sarà annegato, spero di sì Salve signor cowboy, ma che bello, te lo spacco, e adesso scendi giù, vieni, vieni Fatti sotto che oggi mi sento in vena di organizzare delle risse, ti spacco di botte Adesso senza il tuo cappello, cosa fai? Cosa fai? Stai giù? Mi scusi signorina, prendo un attimo un dardo, grazie, oh che spavento Ok, l'ho colpito con il dardo, sono 500 punti, dammi una pallina, dammi una pallina Dove è andato? Dove vai? Dove vai? Stai giù? Eccolo qui, il premio del Luna Park, il cowboy 3, 2, 1, olè, oddio ho dato un altro pugno all'armadio Aia, mi scusi può farmi un panino con ketchup e maionese? Grazie, dai su, fammi un panino, ma perché? Spostati Ma perché qua c'è una ciabatta? Perché c'è una ciabatta? Mi scusi, il suo locale non rispetta le norme igieniche Ma questo è un razzo gigante? Posso accenderlo? Oh, e ti levi? Mamma mia, ma questa ciabatta è potentissima Guardate come ballonzola, un panino ti ho chiesto, non è che ti ho chiesto chissà che cosa Ti picchio con la ciabattina Dove vai? Dove vai? Dove stai andando? No, guarda come mamma No, no, aspetta, aspetta, vai, no Ah, maledetto, è riuscito a scappare Stai tranquillo che non ci metto niente a ritrovarti Ti prendo a ciabattate, ma guarda Eh, ragazzi, era lì un attimo Fa, volevi prendermi in giro, eh? Altro che ciabatta Sono riuscito a colpirlo Ti prendo a sediate Vieni qua Vieni Ma si è messo a strisciare sul tavolo? Sediata Stai buono Non dobbiamo combattere per forza E invece si È morto di infarto Ma tu che ci fai ancora lì sopra? Scusa Mi presti un trampolo per favore? Piano Piano Grazie Spostati Levati No, aspetta Aspetta È scappato di nuovo Sei inutile Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? Guarda che il tuo destino È annegare in questo fiume Ecco Bravo Così Così Ragazzi Ragazzi Eh Staccati Staccati Dallo zucchero filato Ma Non ho capito Cosa sia successo Credo che quello zucchero filato No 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 Accio Ok Accio funziona Ok Amali estremi Estremi Rimedi Vabbè Io non ho visto nulla Lebron James Lebron James C'è Non so se hai visto Al primo colpo ho fatto canestro Datemi subito i premi Dove sono i miei premi? Sei tu il gestore del Luna Park Dammi il mio orsacchiotto Di peluche Dammelo Davvero Ne ho bisogno Dammi l'orsacchiotto Dove vai? Dove vai? Dammi l'orsacchiotto Di peluche Dammelo Dammi il mio orso Oh Ti butto dentro questa bocca Vai Dammi il mio orsacchiotto Veloce Veloce Dammi l'orsacchiotto Dammi l'orsacchiotto Dammelo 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 Dai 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 A quanto pare ho palline infinite Ti distruggo a colpi di palline Dai Dammi il mio orsacchiotto Su Non ci posso credere C'è l'uomo di metallo Ma secondo voi è davvero Di metallo No Non è di metallo Tu sei un ciarlatano Non fare un altro passo e parla Ho una pistola potentissima qui Che spara dei laser Sì Tu fidati di me Adesso dimmi tutti i segreti dell'uomo di ferro Parla O ti ammazzo Ti sparo Con i miei laser Che in realtà è acqua Però scivola Scivola No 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 Sta laggando tutto Forse è troppa Ok Vieni qua Ok Aspetta Aspetta Adesso devi parlare Vieni Lei non ha visto niente nel du A posto Bravo così Parla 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 Ti elettrizzo Parla A posto Potreste un attimo spostarvi per favore Dove è andato Dove è andato L'ho perso No No Dammi le palline Oddio ci sono dei coltelli Vieni qua Vieni Vieni Sì L'ho preso Tu non hai visto niente Spostati Vieni qua Vieni qua Vieni da papà Dai Ma che siamo su Use your daddy Vieni qua Ti ho preso Fagliaccio Io sono un mago Un mago Vai Vai Distruggiti Distruggiti dove va Sono morto Mi ha ucciso il tizio con il cappello da volpe Adesso vado a denunciarlo alla polizia Sto arrivando eh Molto lentamente ma arrivo Agente scusi il disturbo Ma devo denunciare un crimine Ah da quella parte Maledetto infame Cosa ci fai Mi scusi agente E che quel tizio mi ha picchiato Va bene Le faccio un identikit Allora E più o meno Così Poi ha gli occhi Qua Ok Più o meno E ha il naso La bocca E poi ha un cappello Da Volpe Ok Più o meno E più o meno così E Dai Si assomigliano No Madonna Ma Ma quella è la maschera di Jason Oh mio Dio Ma è bellissima Posso mettere Sono diventato gigante Oh mio Dio Visto che non posso farti mettere in galera Ti spacco di botte Ti spacco Ti Botte Mi scusi agente Faccio subito eh Dove vai? Dove vai? Dove stai andando? Vieni da papà Vieni Vieni da papà Vieni da papà Ti spacco di botte Eh? Vuoi fare il duro con me? Dove vai? Dove vai? Ti prendo dalla coda Ti prendo Madonna Ecco Ecco Ti sbatto contro il muro Stai là dentro No agente Non è come sembra Eeeh Salve Io sono L'agente di polizia Poggo Dovrei denunciare un crimine Eeeh Ok Metto una firma qui Perfetto Grazie mille Gentilissimo Cos'è quest'arma? Vediamo È una sparachiodi Non ci provare Non ci provare Stai lì fuori Tu levati Stai fuori E quindi ragazzi Questa è la storia Di come ho distrutto Un'intera centrale di polizia Fantastico no? Ragazzi Ma avete ascoltato Una singola parola Di quello che ho detto? Ma siete sempre i soliti? Basta Basta Io mi sono scocciato Mi sono scocciato Di avere amici come voi Al prossimo video E tu Stai giù